Avevo una scatola di colori, brillanti, decisi e vivi. Avevo una scatola di colori, alcuni caldi, altri molto freddi. Non avevo il rosso per il sangue dei feriti, non avevo il nero per il pianto degli orfani, non avevo il bianco per il volto dei morti, non avevo il giallo per le sabbie ardenti, ma avevo l'arangione per la gioia della vita e il verde per i germoi e i nidi e il celeste per i chiari cieli splendenti e il rosa per il sogno e il riposo. Mi sono seduto e ho dipinto la pace. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.